La volpe e il corvo. Un grosso corvo volava sopra un campo di grano dorato quando vide delle persone che facevano merenda all'ombra di un albero. Ma che colpo di fortuna! Quella gente mi lascerà di sicuro qualche bel bocconcino! E si appollaiò su un ramo proprio sopra di loro. Aspettò con tanta pazienza che alla fine venne ricompensato. Quando le persone se ne andarono, lasciarono un grosso pezzo di formaggio. Ho fatto proprio bene ad aspettare! Pensò il corvo mentre scendeva a capofitto per prendere il formaggio nel becco. Oh, come sono intelligente! E il corvo tornò sul ramo. Stava per cominciare a mangiare quando una volpe strisciò fuori dal campo di grano. Che delizioso profumo! Aveva l'acquolina in bocca mentre alzava la testa per annusare l'aria. Fu allora che vide il corvo con il suo formaggio. Dovete sapere che le volpi sono ghiottissime di formaggio e inoltre sono furbissime. Ehi, dico, corvo! Ma che bell'uccello sei! Le tue penne sono così lucenti, il tuo becco è così splendidamente ricurvo e hai due occhi perfettamente rotondi. Il corvo era eccitatissimo per questi complimenti. Alzò la testa e cominciò a pavoneggiarsi sul ramo, sperando che la volpe gli parlasse ancora. E la volpe parlò di nuovo. Un uccello così bello deve avere anche una splendida voce. Se solo ti potessi sentire cantare, sarei felice per il resto della mia giornata. A queste parole, il corvo sporse il petto, aprì il becco e gracchiò rumorosamente. Il pezzo di formaggio gli cadde dal becco, per finire in bocca alla volpe che aspettava lì sotto. Grazie, mio caro. La voce ce l'hai. Quello che ti manca è il cervello. E ridacchiando sotto i baffi, ingoiò il formaggio e se ne andò. Il corvo rimase a becco asciutto e capì che si era fatto ingannare dai complimenti della volpe, che l'aveva adulato solo per avere il suo pezzo di formaggio. Stretta la foglia, larga la via, dite la vostra che ho detto la mia. Ciao!